Leggerò due poesie, la prima tratta da un libro che ho pubblicato anni fa per Marsilio che si intitolava La Cianiela. La leggo prima in friulano, poi per gli italiani leggerò la traduzione. Segni Se che il fa che la vado urla, cullenc marsì, plantà dal fango Nodando chi sort, i pudim guardar se che resta di una storia innegata, intorgolata, tra un patus di peraulis tracis. Talano del flum, qualche la luna ti dispetena, e li bisati satirusi in dongia. Sentì il chantagarous di nanona, torna a gala, intanto il mondo si dismintia di vei sei. La voce dal doman, massa sutta. L'inizio è un dialogo, è una domanda. Un bambino chiede Cosa fa quel lavatoio, col legno marcito, piantato nel fango? La risposta Nuotando qui sotto, possiamo vedere cos'è rimasto di una storia, annegata, avvilupata fra le alghe di parole stanche. Nella notte del fiume, quando la luna ti spettina, e le anguille ti ringhiano vicine, Udire il canto acquoso di una nonna, tornare a galla, mentre il mondo si scorda di avere sete, La bocca del futuro troppo asciutta.